Sì, è un maschio, 2,9 kg. Come bello. Tutto suo padre. No, tutto sua madre. Ma che dici? Sì, tutto bene. Parto naturale. Non se n'è neanche accorta. Quanti fiori colorati sono nati in una serra, quanti volti emozionati, quanta gente che mi afferra. Che fortuna, tanti amici, e son qui tutti felici, tra sorrisi e complimenti, dei primi sacramenti, ma che non me li daranno, forse G come mio nonno. Io mi giocherei la vita, quei tipi lì lo fanno. Ma come grasso, ma come bello, guardalo povero piccolo, prendilo povero piccolo, dammi una bonca a me. Un amore di bambino, una vera meraviglia, è la voce della zia, con quel mostro di sua figlia. C'è anche lui tutto sudato, quel maiale con gli occhiali, che si vede raramente solo in casi eccezionali. E comincia coi commenti, la sfilata dei parenti. Ma io proprio non capisco, che son così contenti. Ma come grasso, ma come bello, guardalo povero piccolo, prendilo povero piccolo, dammi un po' anche a me. Poi si mettono a mangiare, per concludere la festa, uno si alza col bicchiere, e gli gira un po' la testa. Sarà un uomo assai importante, forse bello e intelligente, ma sta calmo che magari diventa un deficiente. A proposito del nome, proprio G come mio nonno, avrei voglia di reagire, ma per ora troppo sonno. Ma come grasso, ma come bello, guardalo povero piccolo, prendilo povero piccolo, guardalo povero piccolo, prendilo povero piccolo, guardalo povero piccolo, prendilo povero piccolo, dammi la bonca a me. Chi era Giorgio Gaber? Giorgio Gaberschick nasce il 25 gennaio del 1939 a Milano, nel quartiere Sempione, da una famiglia della medio-piccola borghesia. Il padre, Guido, nato a Trieste, è impiegato, la madre Carla è casalinga. Una curiosità: il cognome Gaberschick proviene da una regione della Gorizia slovena. Gaber in slavo significa carpino, che con l'aggiunta del suffisso "šek" indica la provenienza del capostipite da una zona ricca di carpini. Il fratello maggiore Marcello è geometra e suona la chitarra per diletto. Che dire di Giorgio? Era magrolino e fin da piccolo aveva qualcosa di molto evidente: il naso. La poliomelite lo colpisce per ben 2 volte, la prima durante l'infanzia e gli compromette l'uso della gamba sinistra, e poi gli colpisce il braccio sinistro e gli procura una lieve paralisi alla mano. Il padre Guido gli regala una chitarra con la speranza che suonando possa esercitare il movimento delle dita, e così accade. Infatti l'idea darà buoni risultati sia sotto l'aspetto medico sia artistico. E da adulto Gaber dirà: tutta la mia carriera nasce da questa malattia. Gaber da adolescente non pensa ancora a cantare, è essenzialmente uno strumentista, vive la musica come momento di divertimento, di svago, essendo impegnato principalmente nello studio. Nel 1958 si diploma a ragioniere e poi si iscrive all'Università Bocconi di Milano. Frequenterà la facoltà di Economia e Commercio, mantenendosi gli studi con il lavoro da chitarrista e cantante, suonando nel locale milanese Santa Tecla. Ed è proprio a Santa Tecla conoscerà Adriano Celentano, Enzo Iannacci e Mogol, e quest'ultimo lo invita alla Ricordi per un'audizione. Ed è lo stesso Ricordi a proporgli di incidere un disco. Dopo i primi 45 giri, Gaber, a 21 anni,
raggiunge il successo con il lento Non arrossire e la ballata del Cerruti. Gaber, come Gino Paoli, Sergio Endrigo, Bruno Lauzi, Enzo Iannacci e Luigi Tenco, è alla ricerca di un punto di equilibrio tra le influenze americane, rock e jazz, e la canzone francese. Dopo un sodalizio sentimentale ed artistico con la cantante e attrice Maria Monti, Giorgio Gaber conosce Ombretta Colli, Miss Italia del 1961, cantante e attrice di successo. I due si conobbero sul set per la copertina di un disco e il matrimonio fu celebrato nel 1965 nell'abbazia di Chiaravalle. E il 12 gennaio del 1966 nacque la loro unica figlia, Dalia Deborah Gabershi. Ed ora esploriamo il percorso artistico di Giorgio Gaber ascoltando il Signor G e le sue canzoni. Io mi chiamo G. No, non hai capito, sono io che mi chiamo G. No, sei tu che non hai capito, mi chiamo G anch'io. Il mio papà è molto importante. Il mio papà no. Il mio papà è forte, sano e intelligente. Il mio papà è debole, malaticcio e un po' scemo. Il mio papà ha 3 lauree e parla perfettamente 5 lingue. Il mio papà ha fatto la terza elementare e parla in dialetto, ma poco, perché tartaglia. Io sono figlio unico e vivo in una casa con 18 locali. Io vivo in una casa con un locale solo, però ho 18 fratelli. Il mio papà è molto ricco e guadagna 31 miliardi al mese, che diviso i giorni che ci sono in un mese fa 1 miliardo al giorno. Il mio papà è molto povero e guadagna 10.000 lire al mese, che diviso i giorni che ci sono in un mese fa 10.000 lire al giorno. Il primo giorno, poi dopo basta. Noi siamo ricchi ma democratici. Quando giochiamo a tombola segniamo i numeri coi fagioli. Noi invece segniamo i fagioli coi numeri, per non perdere. Il mio papà ogni anno cambia macchina, villa e motoscafo. Il mio papà non cambia nemmeno idea. Il mio papà un giorno mi ha portato sulla collina e mi ha detto: guarda, tutto quello che vedi un giorno sarà tuo. Anche mio papà un giorno mi ha portato sulla collina e mi ha detto: guarda. Un'idea, un concetto, è un'idea, finché resta un'idea. È soltanto un'astrazione. Se potessi mangiare l'idea, avrei fatto la mia rivoluzione. In Virginia Sino Bravo era l'uomo più antirazzista. Un giorno sua figlia sposò un uomo di colore. Lui disse bene, ma non era di buon umore. Ad una conferenza di gender, donne femministe si parlava di prendere coscienza, di liberazione, tutte cose giuste per un'altra generazione. Un'idea, un concetto, è un'idea, finché resta un'idea, è soltanto un'astrazione. Se potessi mangiare l'idea, avrei fatto la mia rivoluzione. Sul libro di psicologia ho imparato a educare mio figlio. Se cresce libero il bimbo è molto più contento. L'ho lasciato fare, è venuto l'esaurimento. Il mio amico voleva impostare la famiglia in un mondo nuovo. Disse alla moglie: se vuoi mi puoi anche tradire,
lei lo tradì, lui non riusciva più a dormire. Un'idea, un concetto, è un'idea, finché resta l'idea, è soltanto un'astrazione. Se potessi mangiare un'idea, avrei fatto la mia rivoluzione. Aveva tante idee, era un uomo d'avanguardia, si vestiva di nuova cultura, cambiava ogni momento, ma quando era nudo era un uomo dell'Ottocento. Ho voluto andare ad una manifestazione, i compagni della lotta di classe, tante cose belle che erano nella testa, ma non ancora nella pelle. Un'idea, un concetto, è un'idea, finché resta un'idea, è soltanto un'astrazione. Se potessi mangiare un'idea, avrei fatto la mia rivoluzione, la mia rivoluzione. Vivere, non riesco a vivere, ma la mente mia mi autorizza a credere che è una storia mia, positiva o no, è qualcosa che sta dentro la realtà. Mi compro una moto, telaio e manubrio cromato, con tanti pistoni e bottoni e accessori più strani, di essere santi, di essere insieme a una donna normale che riesce anche ad essere fedele, comprando sottane e collane e creme per mani. Di essere sani, di essere liberi, sentirsi liberi, forse per un attimo è possibile, ma che senso ha? Sei cosciente in me, la misura della mia inutilità. Per ora rimando il suicidio e faccio un gruppo di studio, le masse della lotta di classe e i testi gaussiani. Di essere sani, di essere un uomo con tanta energia che va a realizzarsi in India e in Turchia, il suo salvataggio è un viaggio in luoghi lontani. Di essere santi, di essere vanno tutte le coppie, vanno la mano nella mano, vanno anche le cose, vanno, migliorano piano piano, le fabbriche e gli ospedali, le autostrade, gli asili comunali, vedo bambini cantare, in fila li portano al mare, non sanno se ridere o piangere e battono le mani. Di essere sani, di essere sani, di essere sani, di essere
70 Gaber partecipa a 4 edizioni di Sanremo. Alterna l'attività di cantante e quella di presentatore e organizzatore di programmi. Gaber è uno dei volti più popolari della televisione. Contribuisce al lancio del giovane Franco Battiato. Poi abbandona gli schermi TV e inizia una nuova carriera sul palcoscenico. Si sentiva ingabbiato nella parte di cantante, di presentatore televisivo, costretto a recitare un ruolo. Ed è così che crea un nuovo percorso artistico, il teatro canzone. Spettacolo a tema con canzoni inframmezzate da monologhi e racconti. Per questo crea il Signor G, un personaggio che non recita più un ruolo, recita se stesso, una persona piena di contraddizioni e di dolori, un essere umano come tutti. E per non fare un salto nel vuoto, Gaber aveva deciso già nel 1969 di testare la sua presa sul pubblico teatrale, così diverso rispetto a quello della televisione, e l'occasione era venuta niente meno che da Mina. All'inizio del 1970 realizzano una serie di recital nel teatro di molte città italiane. Gaber si esibisce nel primo tempo e Mina nel secondo. Ma può questo essere sufficiente a dire chi era Gaber? Forse ascoltandolo riusciamo a capire di più, e tra le tante canzoni ora ascolteremo quella che dai critici è stata definita la canzone perfetta, l'illogica allegria. L'illogica allegria di cui parla Gaber è un momento in cui, a un certo punto, da solo, comprende che anche se il mondo va in rovina, riesce a trovare in piccole cose un motivo per star bene. La felicità è quindi fatta proprio di questa semplicità, e con il riferimento a vivere il presente, la canzone sembra anche volerci insegnare una sorta di carpe diem. E ancora una volta Gaber ci mostra profondamente cosa significa essere uomini. Solo lungo l'autostrada, alle prime luci del mattino, a volte spengo anche la radio e lascio il cuore incollato al finestrino. Lo so del mondo e anche del resto, lo so che tutto va in rovina, ma di mattina, quando la gente dorme col suo normale malumore, può bastare niente, forse un piccolo bagliore, un'aria già vissuta, un paesaggio che ne so. E sto bene come uno quando sogna. Non lo so se mi conviene, ma sto bene, che vergogna. Io sto bene, sto bene proprio qui. Non è
mica colpa mia se mi capita così. È come un'illogica allegria di cui non so il motivo, non so che cosa sia. È come se improvvisamente mi fossi preso il diritto di vivere il presente. Io sto bene, ai na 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 na. Questa illogica allegria, proprio ora, proprio qui, da solo. Lungo l'autostrada, alle prime luci del mattino, l'importante è che ognuno abbia dentro di sé una forza, un'energia, una grande vitalità. Perché quando si ha questa energia va bene tutto. E quando non si ha questa energia, una brutta giornata, chiusa in casa a pensare, una vita sprecata. Non c'è niente da fare, non c'è via di scampo, ma quasi quasi mi faccio uno shampoo. Uno shampoo. Una strana giornata, non si muove una foglia, ho la testa ovattata, non ho neanche una voglia. Non c'è via di scampo, sì, devo farmi per forza uno shampoo. Uno shampoo. Sì, uno shampoo. Scende l'acqua, scoscia l'acqua, calda, fredda, calda, giusta. Shampoo rosso, giallo, quale marca mi va meglio? Questa. Schiuma, soffice, morbida, bianca, lieve lieve, sembra panna, sembra neve. La schiuma è una cosa buona, come la mamma che ti accarezza la testa quando sei triste e stanco. Una mamma enorme, una mamma in bianco. Sciacco, sciacco, sciacco. Seconda passata. Son convinto che sia meglio quello giallo senza canfora. I migliori
che sono avanti. Esatto. Schiuma, soffice morbida bianca, lieve lieve, sembra panna, sembra neve. La schiuma è una cosa pura, come il latte purifica di dentro, è una cascata che ti dà un senso di benessere, di pulizia. La schiuma è una cosa pura, e sacra e bianca, come la democrazia. Sciacco, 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 fom. Mio nonno è sempre Ambrogio, in ogni momento voglio dire che non ha problemi di comportamento. Ma io non assomiglio ad Ambrogio, interezza non è il mio forte, per essere a mio agio ho bisogno di una parte. Per esempio quando sto in campagna ed accendo il fuoco nel camino, lentamente raccolgo la legna e mi muovo come un contadino. E se in treno incontro una donna e un invento serio, riservato, faccio quello che parla poco ma che c'ha dietro tutto il passato. Se mi viene bene, se a parte mi funziona, allora mi sembra di essere una persona che porta metto il mio giaccone grigio verde, tipo guerrigliero, me lo metto e ci aggiusto il mio corpo e già che ci sono anche il mio pensiero. Ma se invece sto leggendo Hegel, mi concentro, sono tutto preso, non da Hegel naturalmente, ma dal mio fascino di studioso. E se mi viene bene, se la parte mi funziona, allora mi sembra di essere una persona. Non si è scelto una parte che non cambia in ogni momento, voglio dire che c'ha un solo comportamento. Io invece ho sempre bisogno di una nuova definizione, il resto lo fanno tutti, è una tacita convenzione. Oggi ho voglia di gridare che non sono stato mai me stesso e dichiaro senza pudore che io recito come un fesso. Se mi viene bene, se la parte mi funziona, allora mi sembra di essere una persona. Se un giorno noi cercassimo chi siamo veramente, ho il sospetto che non troveremo niente, niente.
contrabbasso Fabio Moreale. Che caldo! Mai sentito un caldo così soffocante. Non si respira. È finita. Questa volta è proprio finita. Lei ha deciso di andarsene. Non la rivedrò più. Benissimo. Era così innamorato. Io devo dire che negli ultimi tempi non ne avevo neanche un gran bisogno. Non gliel'ho mai detto per non farla soffrire. Mi ha lasciato la vita. Bel fortuna. Che caldo. Certo che anche lei lasciarmi con questo caldo. In genere preferisco che mi lasciino d'inverno. Lei niente, se ne va così in una stagione qualsiasi. Torna dalla mamma, dalla zia, dalla sorella, dalla cognata. Ma è possibile che non mi pensi? Ecco, forse ora mi chiama. Certo, la telepatia. Lo sa che per me sarebbe importante. Ma sì, una telefonata, se non io l'aspetto, lo guardo, lo fisso il telefono. Sono qui dell'ore e lui zitto. Ah, vedi, zitto. Hanno imparato anche gli oggetti. Quando li vuoi, appena sei al cesso, dritto. Sì, ma non posso mica passare la giornata al cesso. Che caldo. Ma lei non lo sentirà il caldo, eh? E allora perché non fa niente? Lo sa cosa vorrebbe dire per me in questo momento? Vedermela correre qui tutta rossa, accaldata. Amore, amore, certo, la resurrezione, il miracolo. È così che si diventa cattolici. Stiamo qui prima, è colpa mia, è colpa mia. Ma lascia stare, dai. È una storia finita e basta. Bisogna che me la metti in testa una volta per tutte. Si torna indietro. Non è mica il gioco dell'oca. No, magari uno pensa, la riconquisto. Ci rimonta mai. Poi lì fai un sacco di discorsi preparati, belli, anche di quelli che hanno colpo. Ma quale colpo? Una volta facevo colpo. Ma cosa parlo a fare con questa faccia da cretino perdente? Un pugno ci vorrebbe, pum! Invece di stare lì a inciampare sulle parole, un fiume di parole. E poi quello va a casa e dice, ma che ha detto? Niente. Come invece, quello sì che se la porta a casa! Ma che caldo! Colpa mia, sempre è stata colpa mia. Non l'ho saputo tenere. Ce la faccio mica io a fare una cosa seria. Riesco sempre a sciupare tutto. All'inizio per le donne sono un genio. Mi attaccano tutte le medaglie sul petto. Sono una meraviglia di uomo, l'unico. Ma perché duro così poco come meraviglia? Dopo un po' mi strappano le medaglie e mi insultano. Sei un egoista fottuto, che non sai nemmeno nessuno, né me, né tua madre, né i tuoi figli. Tu non sai neanche cos'è l'amore. Tu sei capace solo di scopare. Magari! Non era mica un complimento. Significava completamente incapace di amare. Io, Perché l'amore è una parola strana. Vola troppo. Andrebbe sostituita. Non sarebbe meglio chiamarlo la cosa? Potrebbe diventare più concreto. All'inizio lei l'amavo. Voglio dire che ho avuto quegli attimi intensissimi
che al momento sembra ti lasciano dei segni profondi, importanti. Ma la cosa non è questa. O meglio, non è solo questo. La cosa è trasformazione, percorso, crescita insieme. È un patto di sangue stipulato tra due persone, forse prima ancora dal destino. La cosa è l'amore. No, è un'altra qualità dell'amore. Una qualità che non rimpiange gli attimi perché diventa la vita. Non so se avrò mai la fortuna di farlo questo patto. Forse ci vorrebbe un uomo. 100 volte ho provato a cambiare, a ricominciare da capo, a reincarnarmi. Ma mi sono sempre reincarnato senza di me. Ecco, senza aver avuto una realtà, io passo evanescente tra i sogni di alcune donne che non hanno avuto la possibilità di completarmi. Ci sarà senz'altro il modo di fare la cosa. Altrimenti il nostro destino è quello di essere delle scorze di uomini, degli involucri, mai delle persone. Magari dei personaggi, simpatici anche, affascinanti, mai persone. Ma se è così, l'amore non sarà mai materia, terra, cosa. Sarà sempre una parola che vuoi. Una farfalla che ti si posa un attimo sulla testa e ti rende tanto più ridicolo quanto maggiore è la sua bellezza. E poi faccio fatica anche a parlare, non ne ho voglia, non so neanche decifrare questo gran rifiuto che io sento. Non so se è un odio esagerato o un grande vuoto o addirittura un senso di sgomento, di disgusto che cresce, che aumenta ogni giorno. Mi fa male tutto quello che ho intorno. E poi questo gran parlare che mi viene addosso, bocche indaffarate, oltre le rubriche di successo, eterne discussioni. Sono innocue esibizioni, ma fa effetto questo gusto, questo sfoggio di giocare all'uncinetto con le opinioni. Sono stanco, vorrei andarmene lontano, ma purtroppo mi ci invischio. Ogni volta mi accanisco
è una droga, non ne posso fare a meno. E poi ci siamo noi, un uomo e una donna, con tutte le nostre speranze, le nostre paure, che a fatica ogni giorno cerchiamo di capire com'è questa cosa che noi chiamiamo amore. E poi è un gran bombardamento di notizie, la vita è piena di ingiustizie, di soprusi veri, devi dare una mano, non puoi tirarti fuori. Devi andare a votare poco convinto, devi fare il tuo intervento, devi partecipare a questo gioco di potere sempre più meschino e scaltro. E tutto quello che io sento è qualcos'altro, è qualcos'altro. E poi io e lei, un uomo e una donna, in cerca di una storia del tutto inventata, ma priva di ogni euforia e così concreta, e intorno a sé nasce la vita. E poi non saremo più soli io e lei, finalmente coinvolti davvero, potremo di nuovo guardare il futuro e riparlare del mondo, non più come condanna, ma cominciando da noi, un uomo e una donna. E riparlare del mondo non più come condanna, ma cominciando da noi, un uomo e una donna. La tromba Gabriele Marconi. Grazie. I soli sono individui strani, con il gusto di sentirsi soli, fuori dagli schemi. Non si sa bene come sono, forse ribelli, forse disertori. Nella follia di oggi soli sono i nuovi pionieri. Il sole non hanno ideologie, a parte una strana versione per il numero 2, senza nessuna appartenenza,
senza pretesti o velleità sociali, senza nessuna casa frizionale, con unguenti coniugali. Ai soli non si addice l'intimità della famiglia, magari solo un po' d'amore quando ne hanno voglia. Un attimo di smarrimento, un improvviso senso di allegria, allenarsi a sorridere per nascondere la fatica. Soli, vivere da soli, soli, uomini e donne soli. I soli si annusano fra loro, sono così bravi a crearsi intorno un'aria di mistero. Sono gli enfori dell'amore, sono gli ambulanti, sono gli dei del cielo. I soli sono gli eroi del nuovo mondo coraggioso. Il sole, ormai sono tanti, con quell'aria un po' da saggi e un po' da adolescenti, a volte pieni di energia, a volte tristi, fragili e depressi. I soli c'hanno l'orgoglio di bastare a se stessi. Ai soli non si addice il quieto vivere sereno, qualche volta è una scelta, qualche volta un po' meno, aver bisogno di qualcuno, cercare un po' di compagnia e poi vivere in due e scoprire che siamo tutti soli, vivere da soli, soli, uomini e donne soli. La solitudine non è malinconia, un uomo solo è sempre in buona compagnia. E come sempre, quando ci si appropria di un mito, si tende a dimenticare un altro aspetto di Gaber, fondamentale forse quanto quello sociale e politico. Perché Gaber, proprio in quei suoi spettacoli in cui ha saputo distruggere le convinzioni di un'intera borghesia e della sua classe dirigente, ha parlato anche di amore, a suo modo, acuto, sagace, ironico e comunque dolcissimo. Sandro Luporini è l'amico, il collaboratore artistico di Gaber. Scrivevano insieme i testi delle canzoni e degli spettacoli teatrali. Luporini ricorda: Giorgio ed io avevamo 3 metodi diversi di scrivere le canzoni. Nel primo, quello che certamente ci ha dato i risultati più importanti, partivamo da un argomento che ci interessava e sul quale ci eravamo confrontati a lungo.
rileggiavamo il canovaccio e Giorgio si metteva al lavoro sulla musica. Quasi tutte le nostre canzoni più importanti sono nate così. Il secondo metodo. Uno di noi trovava una frase, un verso, una battuta, una sequenza di parole che ci sembrava potessero essere un punto di partenza per una canzone. Poi Giorgio cercava subito una veste musicale adatta per quell'atmosfera. E in questo modo sono nate tutte le canzoni più divertenti, come lo shampoo e destra e sinistra. Il terzo metodo, quello che è stato più arduo da seguire e che ci ha dato rare soddisfazioni. Partivamo dalla musica che Giorgio aveva scritto con la speranza che potesse ispirarci qualcosa. La musica è una gabbia molto rigida. La nave, che ascolteremo fra poco, ha un valore puramente simbolico. Testimonia senza alcuna differenza di sesso o di classe una condizione di disagio diffuso che raccoglie e unisce tutti gli individui in alcuni momenti della vita. La nave, con il suo continuo ondeggiare che induce la nausea, diviene il simbolo di un'imprevedibile uguaglianza. Possiamo correre tutti insieme incontro a un bellissimo sogno comune, ma ognuno deve prima trovare il proprio io, la propria interezza, il proprio modo di essere sempre presente, anima e corpo, in ogni gesto della vita. Come posso salvare gli altri se non sono capace di amare, salvare, avere cura di me stesso? Una nave grande, enorme, che va, non si sa dove va, non si sa da dove è partita, e sopra molti, praticamente tutti. La nave è la vita. Ed essendo una nave è abbastanza normale che vada in mare. Il mare, dove è naturale, è quasi perfetto, immobile piatto, sta di sempre uguale. La nave ha anche un motore, ed avendo un motore non sa dove va, ma continua ad andare. Avanti, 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 si può spingere di più, insieme nella vita a testa in su. La nave è sopra la nave, a parte le masse sono tutti presenti, gli amici parenti. Manca solo il nonno, povero nonno, vabbè. Per tutti c'è un buon trattamento, ognuno al suo posto, nel proprio recinto, mi sembra anche giusto. Prima classe, seconda classe, terza classe, e poi le donne, i bambini, i palestinesi, gli slavi, i russi, anche i russi, già, vabbè. La nave è una nave di classe, il legno del ponte dipinto di bianco, molto elegante. Oh, buongiorno, salve, arrivederci, come va? Buona giornata, ciao ciao ciao, avanti, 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 si può spingere di più, insieme nella vita a testa in su. Sul mare, la nave biancheggia, così suggestiva, ha un fascino strano, anche quando beccheggia. È un fascino che di dentro, mi sento poco bene, ma basta distrarsi la mente, usare il cervello, pensare un istante a qualcosa di bello.
Così, devo pensare a qualcosa di bello, che mi distragga, che mi passi questo mal di stomaco. Vediamo un po' cosa posso pensare. Alla mia ragazza, a Maria. E così, io la vedo, la mia mano scivola sui capelli, sulle spalle, sui seni, giù, ritorna tutto su, la nave, come strano il mare. Non è che non senta la sua poesia, ma mi fa vomitare. Proviamo a pensare a qualcosa di triste, di tristissimo. Il nonno. Sì, il nonno è sempre funzionato. Adesso mi concentro. Mio nonno morì tragicamente nel 1936, come Gozzano. Gli ero così affezionato, era massone, alto, bel portamento, coi fiocchi, col fiocco, coi baffi. Aveva sposato la zia di una biscugina, Elvira, Marco Treccone. Elvira. Che vita povero nonno, Ogni tanto spariva, bevitore, gran bevitore. A un certo punto il fegato a pezzi, spappolato, putrefatto. Sto male, mi torna il vomito, devo resistere, non posso essere il primo, devo resistere, no, avanti, si può spingere di più, insieme nella vita a testa in su. Il mare è un po' troppo vitale, la gente si sbianca ma fa resistenza, non vuole star male, pensate al nonno. Il ponte è fatto a 3 piani, in terza e in seconda, anche in prima si sentono rantoli strani. Da quelli di prima non me l'aspettavo però, Il mare diventa più grosso, dai piani di sopra, su quelli di sopra, si vomita addosso. Sì, è una battaglia che cresce. Quelli di prima vomitano su quelli di seconda, quelli di seconda su quelli di terza. Lo scontro sfrenato, violento, la gente rimanda, reagisce, boccheggia. Un prete esorta a volersi bene, poi si inginocchia e vomita anche l'anima. Un carabiniere mi tiene, allora il puntello, cerco di vomitare verso l'alto ma non ci arrivo. Quelli di sopra erano meglio, si sporgono in avanti per vomitare sugli altri, una vera cascata. È una violenza, un rovescio di filamenti, uno scroscio di conati. La nave è tutta piena di vomito, tutto un vomito, dai! Avanti, si può spingere di più, insieme nella vita a testa in su, vai. Insieme nella vita a testa in su, vai. Insieme nella vita a testa in su, vai. Insieme nella vita a testa in su. Adesso facciamo un pezzo che magari può essere fuori moda, le elezioni sono già passate, però a noi piace tantissimo. Poi finalmente abbiamo un chitarrista che ha imparato anche non solo, per cui dobbiamo sfruttare quello che abbiamo. Generalmente mi ricordo una domenica di sole, una mattina molto bella, un'aria già primaverile, in cui ti senti più pulito, anche la strada più pulita, senza schiamazzi e senza suono. Chissà perché non piove mai quando ci sono le elezioni. Una curiosa sensazione che assomiglia un po' a un esame di cui non senti la paura, ha una dolcissima emozione. E poi la gente per la strada
li vedo tutti più educati, sembrano anche un po' più buoni. Ed è più bella anche la scuola quando ci sono le lezioni. Persino nei carabinieri c'è un'aria più rassicurante, ma mi ci vuole un certo sforzo per presentarmi con coraggio. C'è un gran silenzio nel mio seggio, un senso d'ordine e di pulizia. Mi danno in mano un paio di schede e una bellissima matita, lunga e sottile, marroncina, perfettamente temperata, e vado verso la cabina volutamente disinvolto per non tradire l'emozione, e faccio un segno sul mio segno come su giuste lezioni. È proprio vero che fa bene un po' di partecipazione, con cura piego le due schede e guardo ancora la matita così perfetta e temperata. Io quasi quasi me la porto via. Nel centro di Milano, semideserto e buio, e vedendomi venire incontro l'incauto avventore, ebbi un piccolo sobbalzo nella regione epigastrico-duodenale che a buon diritto chiamai paura o vigliaccheria emotiva. Sono i momenti in cui amo la polizia, e lei lo sa, e si fa desiderare. Si sente solo il rumore dei miei passi. Avrei dovuto mettere le Clark. La luna, immobile bianca, disegna ombre allungate e drittissime. Non importa, non siamo mica qui a fare delle fotografie. Cappello in testa, impermeabile chiaro che copre l'abito scurissimo. L'uomo che mi viene incontro ha pochissime probabilità di essere Humphrey Bogart. Le mani stringono al petto qualcosa di poco chiaro. Non posso deviare, mi seguirebbe. Il caso cane gatto è un esempio chiarissimo. Finché nessuno scappa, non succede niente. Appena uno scappa, quell'altro ed è giusto, perché se uno scappa deve avere una buona ragione per essere seguito, altrimenti che scappa a fare? Da solo. In quel caso si direbbe semplicemente corre. E se lui non mi seguisse, non ho nessuna voglia di mettermi a correre come un cretino di notte per Milano, senza le Clark. La luna è ancora immobile e bianca, come ai tempi in cui c'erano ancora le notti d'amore. Proseguo per la mia strada, non devo aver paura. La paura è un odore e i viandanti lo sentono. Sono peggio delle bestie questi viandanti, è chiaro che lo sentono. Ma perché sono uscito? Avrei dovuto chiudermi in casa e scrivere sulla porta: non ho denaro, a titolo di precauzione, per scoraggiare ladri e assassini. E lo strangolatore solitario? Quello se ne frega dei soldi.
vivere in Svizzera. Siamo abbastanza coraggiosi da diventare vigliacchi definitivamente. Ma l'importante è ora andare avanti deciso. Qualsiasi flessione potrebbe essere di grande utilità al medico. La prossima traversa è vicina e forma un angolo acuto. Acuto o ottuso. Non importa. Non siamo mai qui per occuparsi di geometria. Però sento che lo potrei raggiungere l'angolo. E allora? Ma il nemico non è passo, avanza! Ma è una mia impressione. Ricordati del cane del gatto, anche lui ha paura di me. Devo puntargli addosso come un incrociatore. Avere l'armi per naso, ecco così. È lui che si scosta, disegna una curva. No, mi punto. Siamo a 10 metri. Le mani stringono al petto un grosso mazzo di fiori. Chi crede di fregare? Un coltello, un'arma, nascosta in mezzo ai tulipani. Come sono furbe le forze del male. Siamo a 5 metri. È finita. 4, 3. Era soltanto un uomo che senza il minimo sospetto mi ha sorriso come fossimo 2 persone. È strano. Ho avuto paura di un'ombra della notte. Ho pensato di tutto. L'unica cosa che non ho pensato è che potesse essere semplicemente una persona. La luna continua a essere immobile e bianca, come i tempi in cui c'era ancora l'uomo. La libertà è la canzone manifesto della poetica di Giorgio Gaber, perché riassume il concetto delle sue canzoni, del suo modo di intendere la vita, la musica, la politica, il teatro. La libertà è partecipazione. Esprime con 4 semplici parole il significato di cosa sia la libertà per il signor G. Libertà è far parte di qualcosa, vivere in una società e non può essere vissuta in solitudine, ma tutti rivestono un proprio ruolo e tutti contribuiscono al bene comune. Libertà è inclusione, essere comunità, avere gli altri dentro di sé. Il messaggio che Gaber vuole esprimere è: abbi il coraggio di servirti della tua ragione, perché essere uomini liberi significa ragionare con la propria testa, senza farsi manipolare dalla politica che invece vuole venderci l'idea di una libertà. Gaber assume definitivamente il ruolo di libero pensatore in lotta contro qualsiasi parte politica. Gaber si fa più aggressivo e arrabbiato e, avvalendosi del suo spessore artistico, si scaglia contro l'ipocrisia e la falsa coscienza delle persone. Finalmente, dopo anni di oppressione, siamo liberi. Il mondo si è liberato. Niente di paure, violenze, ingiustizie, barriere, muri. Sono fiero di poter affermare che ci siamo veramente liberati di tutto. L'unica cosa che non sono riuscito a fare è liberarmi della mia libertà, perché io sono troppo libero, libero come un uomo appena nato che ha di fronte solamente la natura e cammina dentro un bosco con la gioia di inseguire un'avventura, sempre libero e vitale, fa l'amore come fosse un animale, incosciente come un uomo compiaciuto della propria libertà. La libertà non è stare sopra un albero
è neanche il volo di un moscone. La libertà non è uno spazio libero, libertà e partecipazione. Vorrei essere libero, libero come un uomo, come un uomo che ha bisogno di spaziare con la propria fantasia e che trova questo spazio solamente nella sua democrazia, che ha il diritto di votare e che passa la sua vita a delegare, e nel farsi comandare ha trovato la sua nuova libertà. La libertà non è stare sopra un albero, non è neanche avere un'opinione. La libertà non è uno spazio libero, libertà, partecipazione. Vorrei essere libero, libero come un uomo, come l'uomo più voluto che si innalza con la propria intelligenza e che sfida la natura con la forza incontrastata della scienza, con addosso l'entusiasmo di spaziare senza limiti nel cosmo, è convinto che la forza del pensiero sia la sola libertà. Libertà non è stare sopra un albero, non è neanche un gesto, un'invenzione. La libertà non è uno spazio libero, libertà, partecipazione. Insieme, dai! La libertà non è stare sopra un albero, non è neanche il volo di un moscone. La libertà non è uno spazio libero, libertà, partecipazione. Sopra un albero non è neanche il volo di un moscone. La libertà non è uno spazio libero, libertà, partecipazione. Grazie. Io, Gigi, sono nato e vivo a Milano. Io non mi sento italiano, ma per fortuna o purtroppo lo sono. Scusi Presidente, non è per colpa mia, ma questa nostra patria non so che cosa sia. Può darsi che mi sbagli, che sia una bella idea, ma temo che diventi una brutta poesia. Mi scusi Presidente, non sento un gran bisogno dell'inno nazionale, di cui un po' mi vergogno,
in quanto i calciatori non voglio giudicare, i nostri non lo sanno o hanno più pudore. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Scusi il Presidente, se arrivo all'impudenza di dire che non sento alcuna appartenenza, tranne Garibaldi e altri eroi gloriosi, non vedo alcun motivo per essere orgogliosi. Mi scusi Presidente, ma in mente il fanatismo delle camicie nere al tempo del fascismo, da cui un bel giorno nacque questa democrazia, e a fargli complimenti ci vuole fantasia. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Questo bel paese pieno di poesia ha tante pretese, ma nel nostro mondo occidentale è la periferia. Scusi Presidente, ma questo è il nostro Stato che voi rappresentate, mi sembra un po' sfasciato e anche troppo chiaro agli occhi della gente che tutto è calcolato e non funziona niente. Sarà che gli italiani per lunga tradizione sono troppo appassionati di ogni discussione, persino in Parlamento c'è un'aria incandescente, si scannano su tutto e poi non cambia niente. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Scusi Presidente, dovete convenire che i limiti che abbiamo ce li dobbiamo dire. A parte il disfattismo, noi siamo quel che siamo e abbiamo anche un passato che non dimentichiamo. Mi scusi Presidente, ma forse noi italiani per gli altri siamo solo spaghetti e mandolini, e allora qui mi incazzo, son fiero e me ne vanto, mi sbatto sulla faccia, cos'è il Rinascimento? Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Questo bel paese, forse poco saggio, ha le idee confuse, ma se fosse in altri luoghi poteva darmi peggio. Scusi Presidente, ormai ne avete tanto, c'è un'altra osservazione che credo sia importante. Rispetto agli stranieri noi ci crediamo meno, ma forse abbiamo capito è il mondo un teatrino. Mi scusi Presidente, lo so che non gioite, se il grido Italia Italia c'è solo nel partito, ma un po' per non morire o forse un po' per cena. Abbiamo fatto l'Europa, facciamo anche l'Italia. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo, per fortuna purtroppo, per fortuna lo sono. Stanza 132, ore 18. Espirato. Sì, il cuore, come suo povero papà. Sembra che dorma. Quanti anni aveva? Ah, però.
ma non ha sofferto, non se ne è neanche accorto. Oh, che bella processione m'han portato in questa fossa, e con quanta commozione han deposto le mie ossa. Mi han voluto proprio bene, una bella passeggiata, anche se la prima classe mi sembra esagerata. Quanto spreco di lumini e quel coro di bambini e quei preti mascherati, sa quanto son costati. Com'era caro, com'era buono, sembra davvero impossibile, pensa che cosa incredibile, lui non c'è più. C'è anche quello con gli occhiali che sta lì tutto sudato, l'avrò visto 2 o 3 volte da quel giorno che son nato. Quanta gente affezionata, che premura, che assistenza, c'è una busta sigillata, state calmi, che impazienza, ma c'è scritto solamente G saluta la sua gente, si è mangiato tutti i soldi, non vi lascia proprio niente. Com'era caro, com'era buono, sembra davvero impossibile, pensa che cosa incredibile, lui non c'è più. Com'era caro, com'era buono, sembra davvero impossibile, pensa che cosa incredibile, lui non c'è più. Sembra davvero impossibile, pensa che cosa incredibile, lui non c'è più. Sembra davvero impossibile, pensa che cosa incredibile, lui non c'è più. Sembra davvero impossibile, pensa che cosa incredibile, lui non c'è più. Giorgio Gaber ha lottato fino al 1° gennaio del 2003, esattamente 20 anni fa, contro un cancro ai polmoni. Si spegne a 64 anni. I funerali di Gaber si sono svolti nell'abbazia di Chiaravalle, lo stesso luogo in cui si era sposato. Durante il funerale è stata cantata la canzone che fra poco ascolterete, che è considerata il testamento di Giorgio e verrà pubblicata poche settimane dopo la sua morte all'interno dell'album postumo Io non mi sento italiano. L'innocenza dei bambini non andrebbe mai sporcata da una morale stanca e malata, come la definisce Gaber, anzi incoraggiata, come anche il libero pensiero che non deve essere contaminato dai pensieri degli adulti. I genitori devono lasciare liberi, insegnando loro la magia della vita. Il ritornello è simbolico, giro, giro tondo, cambia il mondo, e indica proprio il cambiamento che Gaber si auspica. Il mondo gira e cambia, proprio come l'evoluzione della specie umana. I bambini vanno accompagnati in questa vita senza imposizioni, soffriranno per le cadute, ma sapranno sempre che ci sarà una mano tesa verso di loro per aiutarli a rialzarsi. Ho sbagliato all'inizio a dire chi era Gaber, perché la voce di Gaber c'è ed è attuale. Gaber è. E il nostro omaggio è un atto d'amore verso un uomo che con la sua voce ancora oggi ci abita nei pensieri e nel cuore. Da Andrea Scanzi. A ormai 20 anni dalla sua morte, Gaber mi manca ogni giorno, mi manca la sua umanità, il suo talento, la sua fisicità, la sua ironia, la sua lucida ferocia, il suo inaudito coraggio.
ai bambini, non insegnate la vostra morale. È così stanca e malata, potrebbe far male. Forse una grave imprudenza è lasciarmi in balia di una falsa coscienza. Non elogiate il pensiero che è sempre più raro. Non indicate per loro una via conosciuta, ma se proprio volete insegnate soltanto la magia della vita. Giro, giro, tondo, cambia il mondo. Insegnate ai bambini, non divulgate illusioni sociali. Non gli riempite il futuro vecchi ideali. L'unica cosa sicura tenerli lontano dalla nostra cultura. Non esaltate il talento che è sempre più spento. Non li abbiate il bel canto al teatro la danza, ma se proprio volete raccontate il sogno di un'antica speranza. Non insegnate ai bambini, ma coltivate voi stessi il cuore e la mente. Stategli sempre vicini, date fiducia all'amore, il resto è niente. Adesso è venuto il momento di presentare la nostra band. C'è stata una presentazione qualche errore, ma perché ci sono stati dei cambi in base alla data. Adesso ripetiamo tutto. Alla batteria Ego Zanin. Non vi ho detto all'inizio del video, giustamente. Noi siamo soprattutto un gruppo di amici appassionati per la musica, in questa occasione veramente appassionati per Giorgio Gaber, che hanno preso questa strada e si divertono parecchio, soprattutto nel post concerto. Al contrabbasso, l'ho citato prima, Fabio Monreale. Alla tromba Gabriele Marcon.
A proposito dei trombettisti, permettetemi di fare un saluto speciale al nostro trombettista iniziale in questo progetto, che per problemi personali si è trasferito a Pescara, e noi facciamo sempre la diretta Facebook, le nostre serate, per portargli un saluto, perché è come se fosse sempre qui con noi. Ciao Gianni! Alla chitarra, non mi ricordo mai il suo cognome, Marco Zancani. Adesso fare due ringraziamenti, due presentazioni al nostro tecnico video e luci, il mio amico Edo Danelutti, non lo vedete manco sopra. Edo, ci sei? Se fanno le luci vuol dire che sei. Un ringraziamento al service di questa sera, il nostro caro amico Mimmo Dragotti, e anche a Rita che lo accompagna sempre. E adesso presentiamo la nostra lady, la nostra voce narrante, mezza milanese, amante di Gaber, Maria De Canutti. E alla voce e alle tastiere il nostro gigante buono Carlo Ferruglio. Noi ce lo prendiamo con la storia, dico che la colpa è nostra. È evidente che la gente è poco seria quando parla di sinistra o destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Fare il bagno nella vasca è di destra, ma la doccia invece di sinistra. Un pacchetto di Marlboro è di destra, il contrabbando è di sinistra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Una bella minestrina è di destra, il minestrone è sempre di sinistra. Tutti i film che fanno oggi sono di destra, se noiano sono di sinistra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Scarpette tacinati, cantatelli, sanno ancora un gusto un po' di destra, ma portarle tutte sporche un po' slacciate e da scemi più che di sinistra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? I bugizi che sono un segno di sinistra, con la giacca vanno verso destra, il concerto nello stadio di sinistra, i prezzi sono un po' di destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Sono sempre quasi di sinistra, reggi cazzo più che mai di destra, ho pisciato in compagnia di sinistra, il cesso è sempre in fondo a destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? La piscina bella azzurra e trasparente, evidente che sei un po' di destra, mentre i fiumi tutti i laghi, anche il mare, sono di destra più di sinistra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Ideologia, ideologia, malgrado tutto, credo ancora che ci sia. È la passione, l'ossessione della tua diversità, che al momento dove è andata non si sa, non si sa, non si sa. Direi che il culatello è di destra, la mortadella di sinistra, la cioccolata svizzera è di destra, la contella ancora di sinistra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Il pensiero liberale è di destra, oh, è buono anche per la sinistra. Il
Chissà se la fortuna sia di destra, spiega sempre di sinistra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Mi saluto vigoroso, pugno chiuso, per il processo di sinistra. Quello un po' degli anni 20, un po' romano, e da stronzi oltre che di destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? L'ideologia, l'ideologia, malgrado tutto, spero ancora che ci sia. È il continuare ad affermare un pensiero il suo perché, una scusa per un contrasto che non c'è. Chissà dove, chissà dove. Col vecchio moralismo e di sinistra, la mancanza di morale a destra, che fa ultimamente un po' sinistra, è il demonio che ronda a destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? La risposta delle masse di sinistra, con un lieve cedimento a destra. Sono sicuro che il bastardo è di sinistra, il figlio di puttana è di destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Una donna emancipata e di sinistra, riservata già con più di destra. Ma un figone resta sempre un'attrazione che va bene con sinistra o destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Tutti non ce la prendiamo con la storia, ma io dico che la colpa è nostra. È evidente che la gente è poco seria quando parla di sinistra o destra. Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Ma cos'è la destra? Cos'è la sinistra? Destra, sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra! Basta!